Easy! Easy! Tommy! Voglio farti vedere una cosa. I Maya la chiamavano Shibalba. Era il loro oltretumbo. Una nebulosa che avvogge una stella morente. Lo racconto nel mio libro. Non si svolgeva in Spagna. Comincia in Spagna e termina là. Tra tutte le stelle che brillano in cielo. Come hanno fatto a trovarne una che sta morendo? Se alla fine avete trovato la donna che stavate aspettando fino a che punto vi spingereste pur di non perderla? Ho avuto un attacco. Ho paura. Un uomo Dottor Creo è impegnato in una ricerca. Fermare l'invecchiamento è la morte, questo è l'obiettivo. Nessuno inventa un farmaco in una notte. Una donna ha iniziato a scrivere un libro. Voglio che lo leggi. Ma non è finito. Leggilo. Dimmi cosa ne pensi. Subito fedele, troverai l'elisir dell'immortalità. Sul mio onore e la mia vita. Ora, più si inoltrerà nel mistero che lei sta creando e più arriverà vicino al segreto che potrà salvarla. Qui cresce nascosto un albero speciale. È l'albero della vita. Si dice che chi beva la linfa di quell'albero vivrà per sempre. Ecco. Il vecchio albero del Guatemala. Facciamolo. Trova quei campioni. È questo? Sì, va. C'è una speranza. Io conquistador sempre a conquistare. Non preoccuparti. Ci siamo quasi. Se per questa malattia esiste una cura, io la troverò. Io, Jackman. Tua moglie ha bisogno di te. Io sono qui, per lei. Rachel Weiss. Finiscilo. Non so come fare. Lo sai, lo saprai. Voglio che tu stia con me. Io rimarrò sempre con te. Te lo prometto. No! Non ho più paura ormai, Tommy. C'è barba. Mi spingi attraverso il tempo. Vivremo insieme per sempre. L'albero della vita. The Fountain. Un film di Darren Aronofsky.